e se l'ho detto il camarero che è in vita in vita prendi un tovagliolo vuoto un piatto vuoto se non l'hai fatta non hai vinto cosa stara a farla qui su giappone a questa vabbè cacchio la magna chi la mangia sta pizzo ma io c'ho anche questa dai porta alla casa io devo mangiare poco porta alla casa no no, mira, cosimelo, sta bene, c'è bene, sta bene va a andare a casa Sì Sì Sì